E' tempo che io ti narri una storia, la storia di un cucciolo, non molto più grande di te. Quindi tanto per chiarire, noi non siamo nella storia? In tante storie ci siamo tutti, racconta una di quelle! Molto prima che diventassero leggende, Mufasa e il principe meglio noto come Scar divennero fratelli. Ciao, come ti chiami? Mufasa, ti avevo detto di aspettarmi. Non possiamo lasciarlo qui. Le regole sono regole, Taka. Il re non accoglierà mai un randaggio. Non sono un randaggio, sono solo perso. Noi non ci accompagniamo con gli estranei. Taka è il futuro re. Dobbiamo proteggere la stirpe. Ma papà, io gli ho salvato la vita. Ho un segreto, Mufasa. Voglio da sempre un fratello. A volte sento un'essenza. Una lieve traccia nel vento e profuma di casa. Poi sparisce. Tu e Taka insieme, questa è casa. Andate voi due. Trovate il vostro posto nel cerchio della vita. Il cerchio si è spezzato. Ci sarà un solo re leone. Mufasa, scappa! Dobbiamo combattere uniti. Se combattiamo, moriremo. Tanto per chiarire. Non avrai mai voluto essere qui. Sono qui per proteggere te, fratello. Mufasa! È stata una pessima idea! Siamo vivi. Grazie a me. Siamo salvi. Stavi dicendo? Siamo salvi. Siamo salvi. Siamo salvi. Siamo salvi. Siamo salvi.